Noi per Pasqua e Pasquetta rimaniamo a lavorare Tu arrustiamo in casa Noi a Pasquetta Arrustiamo in casa Un caro saluto ragazzo è buono Noi per Pasqua e Pasquetta arrustiamo in casa A Pasqua e Pasquetta Anche in Wauji Arrustiamo in casa Arrustiamo in casa Stambiene qui in Barcelona Io arrustiamo in casa Da Bustosizio arrustisco in tua casa Arrustiamo in casa Cada uno in sua casa Uè ragazzi noi da Bergamo ci arrampicchiamo in casa Voi arrustite in tra Prova tecnica di arrostuta Mi raccomando siamo a casa e arrustiamo in casa Arrusti in intra Ciao a tutti da Acquadolci Ciao a tutti da Cepalù Per Pasqua e Pasquetta Sai come noi di vivi sano State a casa e arrustite Hey guys ciao from New York Let's grill a home Vabbè arrustiamo in casa Arrusti in intra A Pasqua e Pasquetta Arrusti in intra casa anche tu Io arrusto in intra casa A casa a Pasqua e Pasquetta La regola si rispetta Io arrusto in casa Mi raccomando Arrustiamo in tobacconi Buona Pasqua e buona Pasquetta da Messina Un saluto da Miami Arrustiamo in intra casa Anch'io in Ortigia Siracusa arrusti in intra casa Io arrusto in intra casa Anche a questo futuro arrustiamo in intra casa Para Pasqua a todos a star dentro casa State tutte in casa a arrustire Vi arrustiamo in intra casa E voi? Arrusti in intra casa E tutto diventerà molto più divertente Grazie a tutti